Tutto pronto, partiti per il Criterium Nazionale 2012. Veloce Cima Sundown, veloce anche Gordoldo Messe con i cavalli che vanno subito per corsie più centrali rispetto a quella roccata in corda. In seconda linea Holy Japan Emperor, di fuori Cat Boss, Capirol Lusso preceduto da Freetown. Cima Sundown in vantaggio di fuori, al suo interno Gordoldo Messe in giubba nera e Fucsia che avanza deciso adesso. Al terzo Holy Japan Emperor in giubba nera che all'interno in giubba scacchi Freetown e a largo invece Cat Boss a chiudere in giubba lilla col cap giallo, Capirol Lusso. Gordoldo Messe che adesso si fa sotto su Cima Sundown, Freetown che si avvicina gradualmente, Holy Japan Emperor e Cat Boss a largo. E' passato Gordoldo Messe su Freetown e Cat Boss, gli altri tre più dietro. Gordoldo Messe allunga su Freetown al primo traguardo, Gordoldo Messe che apre i rubinetti, Freetown prova a recuperare, poi Cat Boss finisce bene Capirol Lusso. Gordoldo Messe da solo al comando, Gordoldo Messe che vince alla grandissima per il secondo posto e ancora Freetown. Ottima vittoria per Gordoldo Messe, la scuderia Bama che colpisce per il team Vietolini, Gianluca Altreni, Gabriele in sella.